il mare fosse boccia e riverà, e i monti de polenta le riverà. Oh mamma che bocciate. Ah, buongiorno signora, quel bar là in alto, quello là, de chi sei osa mia? Zè mio. Te spusa da vinciamo al maresciallo. Ah, adesso si casse tu. No, che io domandavo perché so di cercare lavoro come barista, signora. A far da qua le mie referenze, vede? A me sono laureato in virologia 3 anni fa a Pisa, poi ho fatto un master espresso a Boyon e so fare tutti i cocktail internazionali. Bravo, Gio. Grazie mie. Beh, comunque so fare il B52, e il Manhattan, e il Negroni, beh, senza offesa, signora, scusa. Te che sbagli a posto, ti. Cosa? Se finì la festa. Qua ai bar, e se tu ti sarai. Perché? Se è colpa di imbriagoni come ti. Al maresciallo che si gira i coglioni e gasserà tutti i bar. E adesso ti ritira a patente anche se ti mangi un boero. Ora non che se problemi, signora. A me si sa un tocco che mi ha sospesa la patente. Aspetta, se accato, ora qua, ieri e mezzo tutte ste multe, aspetta, ecco qua, sospesa fino al 2090, vede signora. E ora, guida stato depressa, 1, guida stato depressa, 2, e guida imbriaco marzo, e l'ago pagabile a tutti quanti. Ora qua. Non te che capì un cazzo. Se te si imbriaco qua e te resta anche se te vai a piedi. E ora che regalo, signora, tenga. Ma questa è una drink card? Imbriaco! Bevi manco! Buongiorno maresciallo. Va piano che ti ritiro la patente dalla carrozzella. Ancora? Oh Beppi! E ne dica maresciallo! Possa voi sto qua da rompermi i coglioni che magari tira stato ieri a patente. Fa ben camminare a mattina a buon'ora, eh? Ma va in fine a tomare, va! Vieni tu a te! Era qua un altro de buon. Ah, buongiorno! Tu bevuto? No. Sei tu sicuro? Te mi pari mia tanto in boa, te una faccia da ombre. Fammi sentire il fiato. A posto ciò. Dimmi una roba, quanti sei che siamo in macchina? Do. E quante macchine a poesia avevi tu? Do. E quanti sei che si lau gli altri? Do. Ascolta, monta qua che andiamo a controllare come che ti si zappa. Ciao Brombe, adesso devo parlare con te, no? Con quest'altro. Buongiorno a tutti! Buongiorno capo. Chi è sto bel tocco di gnocco? E lei è un imbriaco? Anzi, guarda bene, i sei due imbriagoni. E ora 2 chilometri. Uno davanti e uno dietro. Suppia qua. Suppia! Te ho detto di suppiare. Se non te suppico i buone, te suppico i cattive. Va bene! Mamma, non sto rompendo i coglioni, ti ho sai che mi piace il tuo pure stracanasse, ma stasera non mangio niente. Ho da stare qua tutta la notte per colpa di quel maledetto alcoisà che se nasconde su una caverna non siamo più buoni a tirarlo fuori. Siamo qua in diretta da Monte Grappa, dove si scampa l'ultimo eroe dei nostri tempi, che per difendere i suoi diritti di bevere è il gampinino delle botte, il maresciallo Vigna e i suoi sbiri. Siamo tutti con te, anonimo alcolista, e se anche voi altri da casa vuoi dargli una man, visita il sito www.bevareancat.com. Maledetto! Lascio perdere che qua adesso ho un problema più serio. Si è passato ore.
E che i cancri da pizza ancora arrivare, che andare alla torre mica, se mi brinca me mare, mi tocca mangiare ancora che a merda dei purè. E in più che anche che il selvaggio che si infrattà in mezzo ai brecane. Come cazzo sei che io tiremo fuori adesso? Heilig Koffin, komm in Zähne, jabbeln, jawohl. Eine wahre Skurretje, eines Koffin, Telefonchen, Verschwagen. Chi sono sto sciopà? Mi chiamo Tony Rinton. Se tu vieni fuori all'Oktoberfest? Mona! E chi sarebbe sto Tony Grinton? Sentimo. Saria suo padre di Ramboso. Ah, niente meno che Ramboso Grinton. E chi cazzo sei io? Ese è mio figlio. Can del porco. Dimmi chi cazzo che te sei, se no te frantumo come una rosegotta. Mi sono suo papà, è quello che aveva battuto tutti come cacchi, si dio dove per culo. E ora che sapevo altri, fa solo a diventare astemmio. Perché gatto bevuo? Non stiamo a cambiare discorso adesso. Il fatto è che mi sono l'unico che si può fare venire fuori, ma che il buso. E come sai che dovrissimo fare? Ascolta qua, sarà stato 3 ore che non beve. E se sa un record, se adesso un altro organizziamo un happy hour, te vedrai che si fionda qua. Come a mosca in te a merda. Qua fuori per esempio. Mettiamo su un bancone, qualche cassa di whisky, un fiato di musica, un par di fighi e siamo a posto. Non sta fuori che faccia là, se approfitta. Risponde alla segreteria telefonica di Ramboso. So momentaneamente desfa. Ma se un messaggio dopo il segnale acustico, grazie. Pronto Ramboso, sotto papà, dove ti siete busare che qua siamo due a fare fuori tutta la birra? Guarda che sta festa è un bordello e se non te muovi di fare finisce anche il vino. Ecco parlare col maresciallo Vigna e il mega contà cosa che te combinate, si sta un fiaccarogna. Sì, però vuoi farmi fare l'etirometro anche a Pardario? Sì, ma ti ieri imbriaco spolpo? Però il mega dito che se te domandi scusa e ti vieni qua subito, dopo direte 4 ciacque e amici come prima. Anzi, se te comporti bene, ha detto che ti dà in gestione il bar centrale. Manca no, non ti serve di non fidarsi degli astemi. E quello là non sa neanche che corre, Galvi. Ma se sei il più ciucco di tutti. Va bene, dai, vengo papà, dai. Bravo Boccia, muovete che ti aspettiamo qua. Oh, basta che non te fai fuori tutto prima che arriva a me come al tuo solito, Papà, che tocca pio. Oh, papà, che tocca pio. Oh, mi non ti garantisco niente, Oh, ma al manco mi dici dove sei che c'è sta festa? E destra ti si va.